Siamo nel cuore del Montefeltro, la regione storica che consolidava i rapporti tra Marche, Romagna e Toscana. Qui, tra penne e dolci colline, regnano due cime suggestive, protagoniste del parco interregionale dei Sassi Simone e Simoncello. Un ampio lenzuolo di calanchi e cime di paesaggi che incantano gli occhi. E due fessure con brandelli d'acqua saltellante, il Canaiolo e il torrente Storena, dove sono precipitati grandi massi durante l'infanzia del mondo. E questo carico di anni sulle spalle è forse la scoperta più misteriosa che si possa ricevere in un parco così prospero di luoghi magici. Toccare queste pietre crea dei giochi di memoria così vividi da riprendere l'aspetto di una vita primitiva, come vissuta personalmente, ricco di tracce di antichità, ove la natura pare sottolineare la sua rivincita, con una foltissima vegetazione di esemplari secolari, di inconsueta bellezza. La città-fortezza che regna al centro del parco, voluta da Cosimo I de' Medici, oggi è solo rudere su cui ha prevalso la natura, come del resto sulle lunghe strade che collegavano il Sasso con i castelli vicini. Oggi, difatti, la maestra è calpestata solo dalla presenza schiva e discreta del lupo dell'Appennino. Col naso rivolto verso l'alto, è magico cogliere i profumi selvatici e il paesaggio dolce e collinare seduce con netti contrasti di luci e colori. Tra il chiaro calcare dei rilievi principali e la bruna argilla dei restanti declivi. La flora, ricca e variegata, contribuisce poi alla diversificazione di colori e sfumature. Intorno ai due sassi, boschi di cerro e sorbo montano. Ad est del Simone il verde rosso del nocciolo e dell'acero. E lì, in alto sul Carpegna, ove nell'antichità dominava l'abete bianco, oggi si stendono pascoli e prati verdi che in primavera si vestono con i più svariati tipi di coloratissime orchidee selvatiche.